spingiamo in alto, questo no. Al contrario. Buongiorno a tutti, siamo qui con il maestro Dario Rizzo delle Forze Armate Italiane ed è il maestro dell'Accademia di Krav Maga Nazionale Italiana, soprattutto nell'ambito della Sicilia. Lui, lavorando nelle Forze Armate Italiane, ha un carico di lavoro molto stressante e soffre molto di cervicalgia cronica e anche di lombalgia. Ci mettiamo, guardi maestro, qui davanti e vediamo un po' la sua mobilità. Giriamo piano piano la testa verso destra, mi riesce a vedere il viso? È molto difficile. Giriamo dall'altro lato, anche di qua c'è molta difficoltà. Giriamo un attimo la testa, esatto, così, vediamo la mobilità delle spalle. Allora, la mobilità delle spalle è perfetta, ok, va benissimo, non ci sono grosse problematiche anche di qua. Ci mettiamo cortesemente seduti, maestro, e dai le mani, teniamo le dita aperte forti forti verso l'esterno, non mi faccia vincere, ok, chiudiamo le dita forte forte, ok, giù le braccia, spingiamo in basso, ok, spingiamo così in alto, benissimo, manteniamo le braccia in questo modo, spingiamo in alto, ottimo. Non ci sono, diciamo, delle problematiche di natura, diciamo, neurologica che dalla cervicale danno debolezza a livello degli arti superiori. Spingiamo la testa in basso, qui non ci sono grosse problematiche, mi sembra una problematica molto muscolare quella sua. Vediamo un pochino già da subito, lasci la testa. Appoggia a me, morbida, bel respiro, buttiamo l'aria, sentiamo un piccolo click. Eccolo là. Morbida, prendiamo aria, buttiamo l'aria, eccoci qua, grazie. Ci mettiamo per piacere a pancia in giù. Le braccia le possiamo posizionare lì. Posizioniamo, guarda, le mani sotto le ossa del bacino, lasciamo morbide i morbidi gomiti, solleviamo un attimo la spalla, solleviamo l'altra, giù, molto rilassati i gomiti, perfetto, e useremo una bellissima coppetta che ci aiuterà a decongestionare, ok, tutto questo tratto, ok, di cervicale. Sono bellissime luci infrarossi che aiuterà ad attivare ancora di più il sistema.
e contemporaneamente io andrò ad eseguire altri lavori. Morbido, morbido, eccoci qua. Abbiamo una bella dismetria a sinistra. Finito con questo lavoro andremo a posizionare i cunei sotto il bacino. Facciamo un cambio. Anche questo braccio qui, grazie mille.
dalla testa. Morbido. Eccolo là, hai visto? Vieni dall'altro lato per piacere. Rimaniamo così, così. Pancia in giù di nuovo per piacere, dai. Uno, due, manteniamoci bene così. Un bel respiro, buttiamo l'aria. Sciogliamo piano piano tutte queste contratture che con il tuo lavoro penso siano normali. Ci convivo. Ci posizioniamo per piacere sul fianco di nuovo verso di me, fianco sinistro. Lasciamo mobile. Mantieni bene le mani forti qui, lasciati un po' cadere, morbido. Ecco fatto, dall'altro lato, ne avevi proprio bisogno, eh? Sì. Uno, due, per favore dammi l'altro braccio, mantieni la mano qui, morbido, eccoci qua, e ti devo richiedere per piacere ancora una volta di venire a pancia in giù.
Mi permetto, Dario, di togliere un attimo la calza, ok? Certo. Uno e due, li mettiamo qua. Perché ho notato che c'è una forte tensione sulla tua fascia plantare destra. Non so se addirittura ti ha fatto qualche volta male. Sì, ho ragione. Sì. Adesso noi, guarda, utilizzeremo questa poppetta proprio sulla fascia plantare, cosa che proprio l'andrà a lavorare, a liberare in maniera incredibile. Possiamo, è così forte che riesce pure a rimanere ferma sul tuo piede senza staccarsi mai e lavorerà proprio tutta la tua fascia, ok? Contemporaneamente flettiamo e io lavorerò la catena. Ti faccio male? No. Ottimo. Allora, Dario, ti posso chiedere per piacere di venire seduto adesso? Verso la porta, adesso. Questa coppetta che abbiamo utilizzato detossifica il tessuto, per lo sportivo è eccezionale, ok? Riesce proprio anche, come hai visto, ad agganciarsi alla fascia plantare, cosa che non è affatto così comune ed è molto utile proprio anche proprio questa sensazione di tensione muscolare che a volte uno sportivo soprattutto può subire, ok? A livello della fascia plantare, che è molto importante sia sempre libera e che possa diciamo mostrare al cervello la posizione dei nostri arti, no? Mentre camminiamo. Allora, ti voglio ricontrollare a pancia in su per piacere, perché da sportivo la questione dell'equilibrio è molto interessante, molto importante, ok? Io vorrei che mantenessi mano, piede, ok? Braccio e gamba in questa posizione, spingi verso l'alto tutte e due, ok? Questi due sono molto forti, spingiamo in alto, questo no. Questo indica effettivamente che c'è un trauma attivo, probabilmente, sicuramente, guarda, solitamente a livello di mano o piede, ok? E questo sta interferendo, ok, con il tuo stato di equilibrio, anche quando cammini, ok? Adesso noi manterremo in questa posizione, manterrò le mie mani posizionate qui, metti per piacere l'altra mano sopra la tua fronte, al contrario, esatto, tutta la fronte. Hai avuto traumi alla caviglia? O alla mano non ne ho dubbi perché d'altronde essendo maestro di Krav Maga immagino che... Ok, andiamo a stimolare la caviglia in questo modo. Togli pure, guarda, la mano, grazie. Rifacciamo questo stesso preciso test, spingi in alto e adesso non può accedere mai più mai. Adesso mi dai il braccio dritto per piacere forte, la gamba dritta forte, vai per chiudere, vai. Ok, adesso dritto forte, vai per aprire, separate, benissimo, qui non abbiamo nessun problema. Manteniamo così, forte, vai per chiudere.
vai, ottimo, dritto il gomito, spingi ora per aprire, vai, e anche qua non hai assolutamente niente, ottimo direi. Così anche, avendo rinforzato questo schema disfunzionale, ok? È molto più difficile che tu possa farti male durante qualunque lavoro agonistico, che sei più stabile quando utilizzi braccio e gamba contemporaneamente, che per uno sportivo, soprattutto un lottatore, è una cosa importantissima, non hai delle cedevolezze muscolari involontarie. Morbida, guarda con gli occhi a destra, guarda a sinistra, ok, va bene. Andiamo a sbloccare le ultime cose sui piedi. Ok, pieghiamo tutto, morbido, eccoci qua, morbido, morbido, pieghiamo tutto, morbido, pieghiamo tutto, eccoci qua, finalmente liberi, seduto per l'ultima volta, per piacere, attenzione, mi dai le tue mani, la tua mano, andiamo a liberare anche questi schemi, importante per un lottatore, le dita libere. Si libera proprio tutto, morbido, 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 eccoci qua, e ti chiedo di rivenire in piedi, girati verso di là, apri poco di più le gambe, sì, così giusto, mi dai 1, 2, mantieni bene forte, fammi entrare qui per piacere, abbassa la testa, guarda avanti, morbido, lasciati, eccolo là. Questo si chiama manipolazione lift vuol dire ascensore, proprio sollevamento, e qui abbiamo proprio decompresso quest'area qui. Adesso andremo a decomprimere con un altro macchinario la parte invece base della tua cervicale e avremo finito. Pancia in su, per piacere, sul lettino, solleviamo la testa, giù. Prendiamo aria, buttiamo l'aria, rilassiamo il collo, tirerò più forte, poco, ecco fatto. Decomprimiamo completamente la cervicale bassa. Ok. Seduto. Vediamo che la mobilità è aumentata notevolmente. Guarda, fino alla fine proprio completamente, siamo super contenti da questo punto di vista. Grazie, vedi, a questo tipo di trattamenti, Dario, che fatti ciclicamente ti mantengono sempre in sicurezza, ti mantengono libero nella tua mobilità, nei tuoi movimenti sportivi, nell'atto sportivo. Grazie ai nostri macchinari, soprattutto alla coppetta della Revotherapy, che ci ha aiutato proprio a decomprimere e decongestionare delle aree specifiche della colonna e dei piedi, ok? Avremo la possibilità di mantenere ancora più a lungo i risultati terapeutici. Grazie, ci vediamo per il prossimo trattamento.